Signore, guidami e dimmi cosa fare. Ho visto l'amore della mia vita e lui ha visto me. Sono confuso, lo confondi e gli voglio dire che l'amo e spero di dare lo stesso. Sono passate due sette mani, la vita scorre veloce. Il mio cuore batte forte, Signore, guidami e dammi pace. Ti chiedo cosa dire e come dirlo. Nostro amico, mi direi che l'amo. Nostro amico, mi direi che mi ama. Sto pregando che dirà di amarmi. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti